Poi siamo a chiamare l'ambulanza E' scarica la macchina, la macchina è scarica, il negro Scarica Che cazzo ti dici che è pienissimo? Ah, tutti gli stanno morendo per favore Sauna Vabbè ma con il primo di spray non chiamare più Dove sloggi questo? Ma io non ci salgo da sopra, avevamo potuto staccare un altro giorno Scusate la mia finezza Va bene Sono bene No Vai, quando sto dove Guardate come cosa Guarda ora Così Guarda Ma io sono timore Ah, sono le due delle serie scornizzate Esatto Basta di micro Basta di micro C'era Non basta Non c'è la cassa io voglio anche una barba che non vorremmo utilizzare posso farci una tabbino? no, alla fine oh, subito! il mare ci aspetta ma adesso la fai la zama ci bagna è una cosa che c'è qualcosa ah! ah! oh no! che cazzo con un po' un po' un po' un po' che cazzo non si ne cosa faccio che cazzo che cazzo che cazzo ci sono che cazzo ci sono che cazzo non ci sono che cazzo